Musica Ha iniziato ufficialmente la stagione della Juve Che bello Che bello, via La quadrella Dentro per Bentancur Dietro, si, subito Subito Paulino Di Bala Subito Paulino Di Bala Per aprire al meglio questa stagione Subito Subito gol Yes Yes, immediatamente Dopo due minuti siamo avanti Anche senza Ronaldo Anche senza Chiesa Paulino Di Bala 1-0 1-0 Quadrado che lo punta Dentro per Bentancur, movimento senza palla Che brutta cosa Della difesa dell'ondinese tra l'altro Tunnel di Quadrado Poi arriva Di Bala Passivi in una maniera incredibile Quelle delle difesa Che uscita Che uscita della Juve Che grande ripartenza della Juventus Che grande ripartenza della Juventus Questo voglio dalla Juve di quest'anno Che grande ripartenza Siamo forte a fare questo Tante altre cose Magari no Con questo sì Che palla di Di Bala Eh, un bel Di Bala oggi Bella Di Bala Che bella palla Paolo Che bella palla Paolo No, Ramsey No, Ramsey No, no Non puoi buttar via una roba del genere No, è Bentancur Dopo una roba bella come quella che ti ha dato Paolo Dio, Scesni Dio Che minchiata di Scesni Che minchiata di Scesni Ci ha tirato anche piano Madonna Questa è banale Scesni Questa è banale Questa è banale Il tucumano Roberto Pereira Che nervoso Paolino in aria Alvarito Paolo Paolo di Bentancur Paolo di Bentancur Alzandosi Si creano gli spazi Dei quali La squadra di Allianz Deve essere un po' in ansia Gli ultimi dieci minuti Di partita Noi avanti solo di un gol L'hanno annullato L'hanno annullato Ma non è fuori gioco E' dietro E' dietro Ui E' dietro E' gol Ui Adesso non bisogna più stare a difesa 3 Bisogna che uno dei tre centrali vada a fare il centramanti Sì Eccolo qui Eccolo qui Eccolo qui Il gol E' arrivato Eccolo qui E' questo qui E' questo qui Che sofferenza Che sofferenza Che sofferenza Bravo Chiesa Sai che è fuori gioco? Sai che è fuori gioco? Sai che forse è fuori gioco? Ci era visto ragazzi Ci era visto ragazzi Finita Il rilancio di Wallach Bonucci Giù dalla giostra Fine delle emozioni 2 a 2 Il finale alla Dacia Arena